Bene ragazzi, continuiamo la nostra fuga con Kong Se noi notiamo e facciamo il giro al contrario, stiamo facendo proprio le prime parti di gameplay In realtà avevo fatto un'altra domanda, l'avevo detto, non ho detto come stai Oh cavolo, non lo ricordo Subito, fuoco qua No, infatti vorrei rientrare, volentieri Ma che c'è, sei già scappato per di qua Anna, e Anna, ah guarda, non sei riuscito a scappare Siamo quasi arrivati al muro Sì, decisamente Sì, dove ha cominciato tutto, sì Si direbbe abbandonato Qualcosa non mi torna Cerchiamo di toglierci dai piedi Potrebbe essere la nostra unica occasione per raggiungere la nave Da questa parte, Jack Resta dove sei Vado a cercare una fune o un asse per aiutarti Tanto me la ricordo sta scena Per questo so Ma ovviamente già vi dico che succederà Non vi dirò nulla perché C'è qualcosa che voglio dirti Che è una trappola Fregata Ovviamente adesso che succede Dobbiamo fare Kong Incavolato Kong No qua dobbiamo fare solo danni Non posso scazzare quello, ok Voi non sapete quello che sto facendo Perché non lo so neanche io Ah, ok Madonna che culo A caso proprio Aspetta Aspetta Scendi qua sotto Olè, grande Ah, ok Stavo andando dalla direzione giusta Ok Ok Fai, fai, fai No, e dai Ce la stavo riuscendo E vabbè però Ma non può essere che mi manca così poco Per quella parte E quella parte io l'avevo fatta Ah, ma sono ancora rimasti là Ah, ecco perché No, ritorno indietro Ok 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 Dai, ce la fai Prima ce la stavamo facendo Vai Forza e coraggio Ottimo Grande Bravo Che gorillone Vai a ricordare sta parte No Infatti non ci sono mai passate Senza che urlate voi Oddio Sono qui Sono qui Diamoci una massa Forza Sono serio Mi muovo Fai la La santellina Ah beh vai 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 Così accaduare Dai vieni qui No Madonna Schi Ah e Mo questo Ma arriva Questa scena Quanto è cattiva Uh Questa è cattiva Guarda è adorabile Lui Il problema è dopo Non restare qui Devi tornare indietro Sei in pericolo Ti prego Vai E ormai Siamo arrivati In una condizione Ok Ma io sono arrivati In una condizione Ma io sono arrivati Ma io sono arrivati Ma io sono arrivati ci manca voi o poco, ci manca, ci manca voi o poco, mi credo che durava un po' di più sta scena però poverino però, mi fa una tenerenza, ma guardate, boom, mi è ritornato caro e hanno portato il re via dalla sua isola oh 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 Qui dal 38 passo e chiudo Bella raga